Benvenuti in Villa Foscari, la Malcontenta, al secondo incontro della quarta edizione della rassegna culturale Storia Veneta in Villa. Per me oggi è un giorno di grande emozione, di quei giorni che uno segna sul calendario. Io che sono nato all'estero, trovarmi insieme a voi, essere un privilegiato di parlare della casa Foscari, della Villa Malcontenta fatta del Palladio, nel veneziano, con l'amico Tonci Foscari, che è un gigante della cultura veneta, che ci ha dato tanto e ancora tanto da insegnarci. Credo che sia un momento unico. Non mi dilungo, passo la parola al professor Antonio Foscari, che tutti voi conoscete, architetto, professore di storia dell'architettura all'Università UAB, ma soprattutto un grande studioso del Palladio a livello internazionale. Il colloquio di questa sera è sul tema, così mi è stato chiesto, di una pubblicazione che ho fatto recentemente che ha il titolo Vivere con Palladio. È una domanda da porsi perché moltissime persone sono portate a vedere le ville quasi come dei luoghi di villeggiatura, vedete villa, villeggiatura, quindi residenze di persone ricche che hanno vacanze o comunque che hanno tempo e ricchezza per potersi dedicare all'ozio della villeggiatura. Mentre, e quello vorrei rivendicare, le ville nascono tutte per una ragione economica, per una certa politica di gestione del territorio che ha in queste case padronali un fulcro direzionale sia per le bonifiche dei territori, soprattutto di quelli acquitrinosi. Per questo la Repubblica aveva fatto un ministero, un magistrato per i beni inculti, sia per la messa a dimora di culture che prima non esistevano in Europa. Venezia, insomma, in un certo momento della sua storia, quando le è impedita per la natura delle sue stesse imbarcazioni di fare viaggi transatlantici e quindi non partecipa alle scoperte dell'America, scopre un nuovo mondo alle sue spalle nell'ambito della pianura padana, nei territori che aveva acquisito sotto il dominio della Repubblica. E introduce delle culture nuove. Se dico la patata e il mais, voi capite che è una vera e propria rivoluzione culturale, nel senso delle culture, che cambia il sistema dell'alimentazione, crea un boom di derrate alimentari, un boom demografico, una emancipazione della Repubblica di Veneta dalle forniture di granaglie dell'impero turco, cioè una vera e propria rivoluzione culturale. Se in questo voi mettete anche che Venezia, dopo la guerra di Cambrai, si decide di sradicare dal territorio la cultura feudale, voi capite che avete insieme una rivoluzione fisica con le bonifiche, economica con le culture e culturale con la imposizione di una pax veneziana che sia repubblicana. Non si può più costruire alcun edificio con una torre, non si possono costruire mura merlate, fossi e ponti levatoi. La forma, la rappresentazione della Pax sono proprio queste case. Le prime case di Palladio sono piccolissime, che sono totalmente indifese nel territorio, addirittura aperte al territorio con delle logge, a dimostrazione quasi della sicurezza dell'imprenditore che avvia le bonifiche di quel territorio, che è la Repubblica ormai, che garantisce la sicurezza da aggressioni criminali in tutto il suo territorio. Le ville sono espressione di una, nella loro, come dire, semplicità apparente, sono espressione di una vera e profonda e radicale trasformazione sociopolitica del Veneto. Palladio in questa vicenda svolge un ruolo molto singolare,
Perché immaginate i signori vicentini che hanno visto distrutto il loro castello. Mi spiego. La nobiltà feudale aveva un compito istituzionale, che era quello che la abilitava a fare l'uso della forza. Doveva difendere il territorio. Quando le armate di Massimiliano invadono il Veneto, la nobiltà feudale, che ha sempre nella cultura familiare memoria della ragione feudale, della loro investitura, della loro contea, della loro nobiltà, un po' a disagio del controllo delle magistrature veneziane, che esercitavano la giustizia laddove loro erano sovrani, ammaina la bandiera di San Marco, il nostro leone con le due ali, e tira su la bandiera asburgica, un'aquila con due teste. Fate caso, due chimere, un leone con le ali e l'aquila con due teste. E quindi quando avanza l'armata di Massimiliano non trova più alcuna resistenza nel territorio, perché coloro che avrebbero dovuto difendere del territorio passano, per così dire, al nemico. Quando Venezia riconquista i territori, dice a questa nobiltà feudale: il vostro ruolo storico è finito, i vostri castelli non sono uno strumento di difesa del territorio, noi li abbattiamo, e questi sono costretti. Ed è un trauma. Il Gian Giorgio Trissino, uno dei grandi patroni di Palladio, vive nella sua famiglia drammaticamente questo trauma di scendere dai colli dove erano insediati con i loro castelli, i castelli che Cima da Conegliano, Bellini, Bartolomeo Montagna rappresentano sui fondi dei loro squadri come paesaggio dietro le Madonne, erano castelli veri, non sono rappresentazioni immaginarie. Scendono dai loro castelli, vanno in villa dove erano i villani e non possono che costruirsi una casa indifendibile, completamente estranea ai loro parametri culturali, che si veste solo, ecco la genialità del Trissino e del Palladio, di un abito classico. Cioè la dignità della forma, la utilizzazione di un linguaggio all'antica è una nuova veste, una veste culturale per delle persone che hanno dovuto svestirsi delle armi e dell'armatura. Voi capite, traumi culturali, pensate, noi stessi facciamo delle difficoltà nei momenti di passaggio storico dove ci sono delle mutazioni di carattere ideologico o politico abbastanza radicali. Traumi storici risolti in una maniera così, diciamo, innovativa da potersi costituire poi come modello per molti altri paesi del mondo. Non è questo il tema dell'incontro di questa sera, che dovrebbe essere vivere con Palladio, ma è per dire che bisogna interpretare le architetture di Palladio come delle entità innovative nel territorio. Per iniziare una riflessione di questo genere dobbiamo porsi una domanda molto semplice: perché innanzitutto Palladio le chiama case? Non usa mai Palladio per le sue opere la parola architettura. Case di città chiama i palazzi, case di villa chiama edifici costruiti in campagna. Ci sono due tipi di ragioni che spiegano un'opzione di questo genere. La prima è che nella cultura veneziana esiste un solo palazzo, è il Palazzo Ducale. I cittadini, i nobili, i privati non possono utilizzare questo nome istituzionale. Ca Giustinian, Ca Foscari, Ca d'Oro, case, casa. E la seconda ragione, non meno significativa, è che queste case sono espressione di una famiglia. E una famiglia nobile o patrizia di allora è in sostanza un'azienda per le attività che svolge. Forse non si fa caso,
Ma questo concetto che casa come azienda non è poi nemmeno di tutto scomparso nel nostro linguaggio. Si dice pure casa farmaceutica, casa editrice, casa discografica. Vedete che rimane il nome casa per definire un'attività aziendale. I veneziani erano tutti ingaggiati in operazioni di commercio, alcune casate venivano perfino denominate col nome della merce, gioie o zenzero, quello che fosse che commerciavano. Quindi una casa è un'azienda. Per richiamare ancora di più l'attenzione su questo tema, vorrei ricordare che Mark Smith, il grande teorico dell'economia moderna, che scrive però alla fine del Settecento quel famoso trattato che si chiama delle nazioni, della economia, riteneva del tutto immorale che qualcuno potesse fare affari con i danari degli altri. La casa, la famiglia, deve fare le attività con le proprie risorse economiche. Cioè è ciò che equivarrebbe oggi a una società per azioni, che ha un nucleo parentale come consiglio di amministrazione e tutti i suoi dipendenti che anticamente si chiamavano famiglia minuta. Ebbene, queste case contengono famiglie, sono concepite come strumenti economici per delle famiglie che non solo il nucleo parentale, non sono i signori che vivono in villa, ma che sono questa moltitudine di persone che vanno dal capofamiglia fino al più umile facchino o trasportatore, che fanno parte della casa, che praticamente vivono entro queste mura. Quindi sono mura abitate da molte persone, quelle in cui oggi Barbara e io ci troviamo sole, forse ne avevano 20, 30, non so dire. Dovete pensare che non è che vi fosse un ipermercato per andare a comprare il burro o la soppressa. Il burro e la soppressa si facevano dentro le mura delle case. Qui dentro si scuoiava il maiale. In questa stanza, che è una vera e propria stanza di lavoro, ci sono ganci al soffitto. Lì in quella camera c'è un quadro, a questi ganci si attaccava il maiale prima che venisse macellato in casa e poi trasformato in salami o quello che fosse. Quindi non sono delle strutture d'ozio, vengono costruite per una ragione economica. Debbono essere sostanzialmente economiche anche nella loro concezione. Vedete, muri bianchi e pavimenti di mattoni. Le decorazioni sono le più economiche che esistano al mondo, perché la pittura a fresco è fatta da pittori che devono dipingere rapidamente prima che l'intonaco si asciughi e usano praticamente solo terre, eccetto l'azzurro che è lapislazzulo e che colui che ordina i quadri deve pagare a parte perché è costosissimo. Quindi sono strutture, soprattutto le prime case di Palladio, sono strutture elegantissime e fatte con grande parsimonia di materiali. Questa parsimonia è anche questa un emblema repubblicano nella loro concezione. Nella tradizione corrente il nome di Palladio è dato dal Trissino per una sofisticata ragione letteraria, ma tenete conto che molto probabilmente gli è dato perché il grande teorico dell'agricoltura romano antico si chiamava Palladio Rutilio. E cosa diceva Palladio Rutilio? Che sarebbe stato dissennato in villa fare una casa che costasse più del raccolto della campagna di 2 anni. Quindi proprio è un invito alla sobrietà, dà anche alla misura dell'investimento che lui ritiene massimo. Ebbene, entriamo dunque in questa struttura economica che abbiamo chiamato casa, che è gestita da una famiglia che abbiamo chiamato azienda, che ha una sua precisa gerarchia interna. Noi vediamo che Palladio sistematicamente le fa praticamente tutte secondo un canone, che con l'infinita varietà di soluzioni che Palladio propone rimane sempre immutato. È una grande lezione questa,
Perché vedete, Palladio, a differenza degli architetti di un principe o del Papa o del Re o di chi che fa delle opere uniche, inventa un metodo, dà una misura che può essere usato da tutti. È un metro unificante che prelude alla formazione di un ceto imprenditoriale o, se volete, di un ceto sociale omogeneo. Palladio lavora per molte famiglie anche in conflitto fra di loro o addirittura in guerra fra di loro, ma lui non deroga da questa modalità d'azione che tende a prefigurare una nuova società. Non indulge il capriccio di nessuno, segue queste sue regole e pur nella sua straordinaria grazia umana, Vasari dice che era amabile, lui riesce ad avere un'influenza culturale sui suoi committenti forte, è suggestivo, è onesto, è forte. Dedito al lavoro con una passione che molti veneti anche di questa generazione, delle ultime generazioni, mostrano e dimostrano nelle loro attività. Le case sono sempre divise su 3 livelli. Il livello inferiore, diciamo, adempie a tutte le funzioni necessarie per l'andamento della vita domestica, da quelle più umili, da spaccare il legno, da squartare il porco, dal fare la cucina, tutte le funzioni che Palladio chiama comodità. Il primo piano, diciamo, è riservato al nucleo parentale che ha il governo della famiglia, e il terzo piano, questa cosa vi può sorprendere, era quasi sempre un granaio. La famiglia funzionava a pieno regime con la famiglia minuta al piano inferiore, al cosiddetto piano nobile c'era o non c'era la famiglia, diciamo, la padronale. Al piano superiore c'è il deposito delle derrate che quella campagna di cui questa casa è il centro direzionale produce in un anno. Qui salgo all'ultimo piano per darvi un dettaglio edilizio che sfugge a molti, che invece a me pare molto significativo per introdurvi nella semplicità logica, nella efficacia logica del ragionamento di Palladio. A una certa altezza del pavimento vedete una fascia bianca che poi gira attorno alle porte, questa fascia bianca, poi intorno alle finestre, te l'ho mai raccontato? Questa fascia bianca. Era una fascia sulle pareti che erano diversamente dipinte in marmorino, cioè con un intonaco perfettamente liscio perché realizzato con polvere di marmo anziché come sabbia. Questa è una struttura che impediva ai topi che fossero scesi al pavimento per mangiarsi un po' di grano, di risalire sulla carpenteria del legno, di legno del tetto e quindi essere irraggiungibili. È la prova che erano concepiti come granai. Che cosa coltivassero è una cosa che andrebbe approfondita. Vi racconto un piccolissimo episodio: togliendo un mattone che si muoveva ho trovato sotto dei fagioli piccolissimi. Quindi evidentemente immagazzinavano anche fagioli. Se scesi in una fessura io ho trovato un pugno di fagioli. Li ho mandati all'orto botanico di Padova per cercare di capire che fagioli fossero, ma non si sono dedicati a questa ricerca. Quindi voi vedete una perfetta funzionalità a pian terreno, il granaio al piano superiore che attesta che il fine della casa è quello della produzione agricola, un canale navigabile il più vicino possibile. Ecco che la riforma idraulica del territorio e la riorganizzazione di tutti i fiumi, un riordinamento di tutto il sistema idrografico, anche dei canali minori, costituisce un sistema di trasporto che confluisce nella laguna e quindi sul mercato di Rialto. Anche l'ultimo piano è perfettamente funzionale. Al piano inferiore evidentemente ci sono anche i gastaldi e gli amministrativi, come dire, che gestiscono tutta questa operazione. E il piano intermedio è quello della famiglia, del capo azienda, della famiglia padronale.
Tenete conto, io mi sono fatto nel mio immaginario l'idea che le ville cominciano a essere abitate dalle numerosi componenti maschili e femminili della famiglia solo un pochino più tardi, parlo di famiglie veneziane, per una ragione anche questa economica. Erano così numerose queste famiglie che ad un certo momento era più conveniente prendere la famiglia e portarla in villa piuttosto che dalla villa ogni giorno cercare di portare le uova al latte a Venezia. Cioè era più conveniente venire in villa a consumare le derrate che erano il frutto delle locazioni dei terreni che venivano sempre pagati con prodotti in natura. Ma sia o non sia così, il primo piano è riservato all'abitazione del padrone. Questa è l'espressione di Palladio, abitazione del padrone. Detto questo, saliamo al primo piano che voi prima avete visitato. Le case di Palladio sono simmetriche, cioè hanno due parti speculari l'una all'altra rispetto all'asse della casa. Da una parte sono 3 camere e 3 camere dall'altra. Il nucleo di 3 camere si compone di una camera grande rettangolare, vedete com'è trasmissibile la lezione di Palladio, che era il living, cioè dove uno viveva come gli americani oggi vivono in un'unica grande stanza che chiamano living, così allora praticamente uno dei proprietari di questa casa non usciva, era la sua vita quotidiana. Del resto nella stanza grande c'era anche il letto, allora si chiamava lettiera, davanti al camino generalmente per avere un buon riscaldamento nei mesi più. Quindi praticamente era il living della casa. Nella camera piccola invece era lo spazio contenuto dove il paron, chiamiamolo così per usare un'espressione che è ancora efficace in Venezia, mangiava da solo. Notate, un grande antiquario milanese, l'antiquario Corsi, che ho visto 50 anni fa quando era ancora vivo, mi ha detto: senta architetto, se le propongono una camera da pranzo rinascimentale si metta a ridere. Ma dico perché? Non esistevano. La sala da pranzo è un'invenzione borghese. I patrizi veneziani, comunque nella cultura veneziana del Cinquecento, non esisteva assolutamente l'ipotesi che un padre mangiasse con i figli, adolescenti o giovani o con le altre persone di casa, neanche con la moglie. Non esiste un quadro che rappresenti un banchetto. Gli unici quadri rinascimentali o seicenteschi che rappresentano delle mense sono o la cena di Emmaus, Gesù con i 2 apostoli, o l'ultima cena. Non c'è rappresentato, ovvero banchetti, ma banchetto è tutta un'altra cosa, perché è un incontro di carattere sociale, come un matrimonio, come un battesimo, dove il banchetto diventava una rappresentazione. Dirò, anche perché queste cose sono anche intriganti, ma si possono vedere nei quadri, che questi tavoli da pranzo erano fatti con cavallette e tavole, che probabilmente quando il paron aveva finito di mangiare venivano portate via. Sembra assurdo, ma resta ancora nel nostro linguaggio l'espressione levate le mense. Levate, le portavano via. E sul tavolo, questo è documentato da tutti i quadri che rappresentano un paron che mangia, era un tappeto. Il tappeto è un segno di ricchezza, su queste tavole un tappeto che è un segno di ricchezza, e sul tappeto una tovaglia che doveva essere piegata, cioè doveva essere stirata, che si vedessero benissimo le pieghe, come fosse inamidata. Quando ci fu, mio figlio Ferigo, quando ci fu il centenario di Palladio, amici ci dissero: fate un gran pranzo per festeggiare Palladio. Mio figlio, che ha fatto una collana di libri qui che si chiama di fonti di storia veneta, che ha pubblicato 30 volumi di documenti di storia veneta, e questo l'ha fatto perché sono sempre astrazioni le nostre, Barbara, io, Ferigo, visto che non abbiamo tempo, perché come in una casa è bello che ci sia un profumo di caffè,
così che ci sia un profumo di voci di altre epoche, di memorie, di altri personaggi che sono passati attraverso queste mura. Tutti documenti d'archivio, dispacci da San Pietroburgo piuttosto che da Costantinopoli, che sono stati trascritti e pubblicati e poi messi ritualmente in internet in maniera che tutti gli studiosi li possano consultare senza dover né comprare un libro né spostarsi all'Archivio di Stato di Venezia. Allora dicevo, mio figlio mi ha detto no, noi non facciamo un pranzo, facciamo un libro. E abbiamo pubblicato un libro che si chiama La Singolar Dottrina, un libro di cucina, di ricette, di un certo Romoli, che i contemporanei chiamavano Pan Onto, perché avrebbe inventato la bruschetta, e l'editore si chiamava Tramezzino. Allora a tutte le persone che avremmo invitato ad un pranzo per festeggiare Palladio, abbiamo dato, in ricordo del centenario di Palladio, questo libro Singolar Dottrina. Sottolineo la parola dottrina perché vedete che in quel secolo, che è un secolo che è molto ordinatore, anche la cucina comincia a essere, diciamo, concepita come una possibile dottrina da studiare e da praticare con rigore. Quindi quello era la stanza piccola, era la stanza da pranzo, la stanza dove mangiava. Del resto sono giunto a queste conclusioni seguendo la via maestra tracciata da Palladio, dice delle tre camere, una si dorma, una si mangia e uno si incontrano, i virtuosi amici. Tutti pensavano una frase generica, ma Palladio non è generico, bisogna stare attentissimi alle parole che dice. Quando Del Battista Franco, un pittore che è morto qui, che era celeberrimo e faceva degli affreschi, scrive grandissimo disegnatore, significa che Palladio ritiene che come Frescante non fosse grandissimo. Il fatto che parli di quello come disegnatore vuol dire che esclude altre cose, è molto rigoroso in quello che dice. Quindi facciamo attenzione all'espressione per incontrare virtuosi amici. Vedete come entrando al di là, vede di ciò in ciò che ho detto io non c'è nessuna valutazione di carattere estetico, ma entrando nella logica di una società, è chiaro che questo si fa poco perché ogni società ha una sua cultura e tende a rigettare le culture o i costumi delle società precedenti, alle quali la nuova società si è sostituita con i suoi costumi e le sue forme mentali. Perché dice che si possono ricevere i virtuosi amici? Perché a Venezia non si possono ricevere amici nelle case. È una cosa che si sottovaluta perché si ha una certa idea del ricco o del signore del tutto letteraria. Per la logica veneziana, una casa patrizia, che è il luogo di gestione di un'azienda, è inibito alla frequentazione di altri patrizi. Del resto, come oggi un imprenditore non farebbe il tè della signora dentro lo stabilimento in cui lui svolge un'attività economica, anche oggi ci sono queste partizioni. Ma nella logica veneziana era una severa prassi per difendere la struttura repubblicana dello Stato. Non dovevano esserci, come i militari, una riunione non autorizzata di più di 5 ufficiali viene considerata sedizione, non dovevano esserci forme, come dire, di aggregazione. Tant'è vero che a Venezia mai fu consentita la formazione di accademie. Non dovevano esserci delle aggregazioni di patrizi che potessero avvenire al di fuori del palazzo. Solo nel palazzo è il luogo dell'incontro. Non dovevano nascere lobby, non dovevano nascere accordi preelettorali. Dovevano arrivare tutti i patrizi come singoli al palazzo e lì capitava la bagarre politica, ma era il luogo deputato a questo. Pensate, è un dettaglio, ma anche questo gustoso a suo modo. Quella che noi chiamiamo piazzetta, cioè che era quello spazio a fianco, di fronte alla facciata occidentale del palazzo, in antico si chiamava broglio
o brolo nell'epoca più moderna. Se i patrizi non erano dentro il palazzo quando cominciava l'elettorale, era un broglio elettorale, cioè si stavano mettendo d'accordo fuori in broglio. Era illecito fermarsi nel brolo a confabulare. Quindi Palladio, quando dice che qui si possono incontrare i virtuosi amici, sta sottilmente, con parole raffinatissime, aprendo uno squarcio su questa realtà che per noi è quasi difficile da immaginare. Secondo la logica antica, se passa un viandante di fronte a casa tua e ha bisogno di essere ricoverato, è doveroso, è sacro il viandante, è doveroso riceverlo. Quindi in aperta campagna non puoi non accogliere uno conoscente che magari è preso da una tempesta, da una pioggia, che deve ricoverarsi. Però tu lo puoi ricevere in quanto sia virtuoso. Ora voi dovete tener conto che ci sono due concetti di amicizia. La parola amicizia nella cultura romana significa parte dello stesso partito politico, partigiano della stessa parte. Il problema è il concetto di amicizia, compagno di partito, non so come si possa dire, è già una connotazione politica nella cultura romana. Ecco che Palladio aggiungerà la parola virtuosi, attingendo al concetto greco di filia. Cioè, sì, puoi ricevere delle persone, ma non devono essere delle persone che vengono con te a complottare qualcosa. Quindi, nelle parole di Palladio, noi riusciamo a capire cosa serve quella stanza centrale, fra le tre di cui abbiamo parlato, che servirebbe come unico posto della casa in cui si parla e solo con i virtuosi amici. Che poi chi abita quell'appartamento la usi mettendoci una lettiera quando non ha voglia di stare con la moglie nella camera grande dove c'è la lettiera coniugale, o che la usi come scrittorio per tenere i suoi libri, è un altro paio di maniche. Quindi abbiamo capito come funziona il sistema delle tre camere di Palladio. E l'asse di simmetria della casa distingue due appartamenti. Due sono i committenti di questa casa e ciascuno di loro dispone di 3 camere. Guardate bene che Palladio, in tutta la sua attività, in tutte le sue ville, non ha mai fatto un appartamento di più di 3 camere, per quanto potente potesse essere il suo committente. Non è che gli fa una filata di camere, quante ne vuoi? 12. No, sempre 3. E anche questa è un'indicazione etica molto importante. Significa che nella cultura di Palladio lui non ordina solo gli ordini architettonici, ha anche una visione della struttura della società, delle esigenze di un uomo, che debbono essere definite e contenute. E quindi una casa di Palladio si compone, come lui dice, di 2 appartamenti che debbono essere considerate come nuclei di 3 camere ciascuno, come 2 entità distinte. In sostanza, se noi dovessimo fare una buona visita della casa, bisognerebbe chiudere tutte le porte. Questa idea delle porte aperte che fanno sembrare un piano come un'unità è impropria nel rispetto della concezione palladiana. E Palladio si diverte sempre a indicare il nome dei 2 proprietari quando ha la fortuna che sono proprio 2 i committenti della casa. Che poi quando, come è avvenuto anche in questa casa, uno dei 2 committenti muore, gli appartamenti diventino uno maschile e uno femminile, è quasi inevitabile, ma Palladio non ne parla mai. Quando è morto il primogenito dei 2 che hanno costruito questa casa diventa divisa a metà maschile e metà femminile, come si vede con tutta evidenza negli affreschi, ma questo caso, che è già una simmetria imperfetta, Palladio non lo dice.
E così abbiamo in qualche maniera visitato il piano inferiore, la soffitta che funziona come granaio, poi a poco, quando vengono fatte le barchesse, la soffitta viene recuperata all'uso familiare, e il piano intermedio. Abbiamo detto le barchesse. Le barchesse che Palladio disegna anche a fianco di alcune delle sue prime fabbriche, non dico mai architettura, dico sempre fabbriche, Palladio, e ho capito finalmente perché non dice mai la parola architettura. Dovevo scrivere un pezzetto per spiegare perché Palladio non usa la parola architettura. Immagini, quando l'azienda comincia a crescere, lui organizza dalla bonifica si passa alle coltivazioni, quindi in un secondo tempo, non come progetto iniziale, aggiunge queste adiacenze alle case che sono delle funzioni agricole, per avere i cavalli che servono alla stessa famiglia per muoversi nel territorio, non c'erano mica macchine, per la raccolta delle derrate, soprattutto il vino, la vinificazione, i tini, e poco più, perché io non credo che nelle barchesse ci fossero più di 1 o 2 mucche, quelle che servivano per il latte domestico. Non esisteva questo concetto della stalla di mucche ancora in quell'epoca. Quindi voi vedete come è chiara la concezione della casa, come è un'unità al piano inferiore. Anche qui dovrei aprire un'eccezione. Leon Battista Alberti dice: anche quando ci sono 2 famiglie, fate attenzione, è più conveniente avere una cucina sola, perché altrimenti avete 2 focolari, 2 spaccalegna, è un consumo maggiore e forse inutile. E quindi quella simmetria che va rispettata rigorosamente al primo piano, a quella simmetria si deroga al piano inferiore quando c'è la convenienza di avere una cucina unica. Più con queste adiacenze agricole viene un modello di edificazione che rappresenta, diventa un modello, come dire, universale. Ecco il grande successo dell'architettura palladiana nella cultura anglosassone, che poi dall'Inghilterra lo esporta negli Stati Uniti. Anche perché nel Settecento non solo viene apprezzata l'architettura di Palladio, ma viene sviluppata una filosofia che era detta fisiocrazia, in funzione della quale l'unica vera produzione di ricchezza al mondo è quella agricola. E tutto il resto è trasformazione, non è produzione di ricchezza, non è ricchezza originaria che tu stesso produci. Pensate che è un concetto così saldo che la Costituzione americana, fatta da Jefferson, grande studioso di Palladio, che costruisce una sua casa che chiama Monticello, come Monticello si chiama il colle su cui sorge la rotonda, è esplicitamente fisiocratica. Adesso Washington sta crescendo, ma se voi vedete questi grandi viali, queste grandi distanze, la stessa Casa Bianca, sono tutte espressioni di una utopia agraria. Jefferson, nella sua Costituzione, auspica che questa peste, l'industrializzazione di cui lui ha coscienza che avviene in Inghilterra, non arrivi mai negli Stati Uniti, che avrebbe dovuto essere la potenza agraria mondiale. È tuttora una potenza agraria mondiale, ma secondo Jefferson doveva essere solo una potenza agraria mondiale. Quindi vedete, è diventato un modello che io ho cercato di esporvelo schematicamente, ma che proprio funziona anche ideologicamente. Ideologicamente perché questo approccio di Venezia alla valorizzazione del suo entroterra, liberato dagli acquitrini, regolato nei suoi trasporti fluviali, ridotto ad una cultura repubblicana che è regolata da ferree magistrature, inventa un sistema produttivo efficace che diventa anche, e questo è importante per tutti noi, un principio non dico di urbanizzazione del Veneto, con insediamenti diffusi, ecco che si contano migliaia le ville venete, che punteggiano un territorio
che prima era abitato solo da villani senza praticamente espressioni agricole, perché tutti i ceti più qualificati venivano a concentrarsi nei nuclei urbani o nei piccoli borghi, che sono comunque dei nuclei strutturati in maniera molto significativa anche dal punto di vista sociale. Ecco, a me pare che portare l'attenzione a questa verità funzionale, richiamare l'attenzione su questo, non si può dire sociologico, su questa concezione della vita che Palladio trasmette avendola appresa. Non è che lui è un genio che inventa tutto. Lo schema delle 3 camere è anche nella casa del Trissino, cui Palladio forse ha contribuito alla costruzione, ma come garzone dell'impresa dei Pedemuro. Quindi c'era una grande cultura umanistica che elaborava questi concetti. Ma in Palladio c'è un'adesione sostanziale, morale, a questi principi che diventano canoni della sua architettura, non meno degli ordini architettonici. Questo a me premeva di dire questa sera come incontro. Voi avete visto un'architettura di Palladio, perché questi canoni li ritroverete in tutte le altre architetture. E questo è un principio che in qualche maniera ha ispirato Barbara e me, Ferigo e Giulia, adesso andando giù per i rami, che è quello di cercare di mantenere presente in un'architettura palladiana, ma comunque in una villa veneta che fa parte di questo stesso sistema e che è stata anch'essa una cellula di un sistema di crescita territoriale del Veneto, un sentimento di casa. Cioè si adeguino, ovviamente è giusto che così sia, alle funzioni della modernità, ma cerchiamo di salvare questo profumo concettuale di un'origine che ha nella famiglia, ma non per questioni ideologiche, Dio, patria e famiglia, ma nella famiglia la sua ragion d'essere, e che abbia la cucina, il profumo dei fiori nei vasi, cioè che sia documentata questa storia della casa che sta diventando inattuale nella sostanza, perché sono così profondamente modificati i sistemi di vivere che ognuno di noi vive una cellula minimale che qualche volta si aggrega a formare una casa, se no come il living dell'americano è lo spazio, l'universo stesso di una vita. Questi concetti detti attraverso le parole trovano una temporanea e momentanea vita. Ogni tanto bisogna dirceli. Ringrazio nuovamente il professor Foscheri per averci ricevuto nella sua casa. Palladio comincia a lavorare a 12 anni come scalpellino a Padova. Scalpellino non è tagliapiera, cioè quello che fa i blocchi. Scalpellino è già quello che fa la modanatura, la porta, la sagoma. Si ribella di vivere a Padova, dove era nato nei giorni dell'entrata in Padova delle armate di Massimiliano, e si trasferisce a Vicenza ed è per lunghi anni dipendente da un'impresa edilizia. Anche questo è molto significativo, cioè non nasce da ambiti umanistici e lui sempre guarda l'ottimo, lui continua a crescere culturalmente, perché certamente in questa impresa tutte le parti difficili dal punto di vista linguistico, perché rinascimentali, è lui che le fa, è lui che parla con l'architetto, è lui che cerca di capire, è lui che impara a disegnare in una maniera impeccabile. Ci sono rimasti circa 100, 200, molti disegni di Palladio. No, non ce n'è uno in cui tu veda un'esitazione della mano o 2 linee che si incrociano superando il punto dell'incrocio. Questo scalpellino, che come ultima cosa della sua vita, approfittando di un incendio, immagina di modificare l'immagine stessa
della Repubblica, cioè nel suo palazzo di governo. Questa persona che ha il rigore di proporre, anzi di imporre un limite alla ricchezza di ciascuno, non dandone, riesce ad avere il pensiero di modificare l'immagine dello Stato. Secondo me è una grande cosa. Quando stavo stampando il volume è apparso miracolosamente dall'archivio il manoscritto di Palladio, il più lungo manoscritto di Palladio che esista, che documenta questo progetto. Signorie illustrissime, comincia, ma mi piace il finale. Alla vostra buona grazia, mi raccomando.